Molto si fa gioco Molto si fa gioco Ma pensa a te che pensavo che fosse una roba geometrica di Gilles Mi sa che sono dei balconi questi Vedi? Ah, cambiamo il titolo dai Molto si ripetere lo Molto si Molto si Una parola qua? Molto si la lo Molto si Molto si Molti Molto si Se riuscissi a fare molto si molto no Molto Perché funghi? Perché? Mamma mia Molto si Lolo Posare chiunque No ma io volevo allora A zera Molto un aggettivo Proprio ora che mi metto tutta della roba che non c'è tanto Molto Intelligente Meno che tardi si si lolo Poiché prendere il Molto si Fagiolo Che fagiolo? Se riuscissi a fare no Dai Dai Molto si Fagiolo Spesso davanti Forte Sopra Che poi sto Cioè Una volta pensavo di sapere l'italiano Poi in realtà faccio confusione tra verbi, pronomi, aggettivi Cioè no è un avverbo di negazione No? Quanta ignoranza Qua non vedo di no però O perché? Oggi poco? Sempre? Dietro? Ieri? Molto si Fagiolo Probabilmente non è una verbi di negazione Però non è una congiunzione No? Continuo a dire no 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 Lontano Dietro Dopo Ieri Domani Dietro Cosa può essere? Poi provo a mettere congiunzione invece perché ma Secondo me Molto si Fagiolo Bene si Però Molto si Fagiolo Ma Fagiolo Molto si Fagiolo Teniamo O perché ora che trovo no diventa la fine del mondo Cambiamo però questo sfondo a questo punto perché ora che abbiamo trovato il fagiolo protagonista Non troverò mai un fagiolo negli sfondi Trovo questa roba qua Un ursone bruno con la faccione amore Dai un fagiofigli Trump Facciamo lo sfondo? Facciamo Beh questi sono dei coffee beans in qualche modo a che fare con i fagioli Quali venderanno i fagioli? Probabilmente sì Teoricamente qua i fagioli li vendono Quindi ci sta Generiamo il testo Molto si Fagiolo O Molto si Fagiolo O Dimostrare Sognare Grosso Sogna Grosso Fagiolo Cornacchia dentro Campari Buonissimo Assicurare Pensare Poco Sotto Pomatta Molto si Fagiolo Sofia Loren Molto si Fagiolo Sofia Loren Letale Spassosa Capriolo Rifere Le rompre Domani retino fuori Ramente sopra Allora Dentro il carpari Campari No cornacchia Ma un altro animale ci sta Cioè se venisse fuori tipo Mamma mia se ti Vi stai sulle scatole Ecco Uno smergo Oca dentro campari Cervone Un kiwi Un capodoi Una puzzola dentro il campari Un colubro Un orca Una niala Una giraffa Una cavalletta Uno storione Un orango Mosca No Non me lo dai Mosca So che sono banale Però Un delfino Mettiamoci un delfino Dentro il campari Assicurare Pensare Poco sotto Pomatta Molto si Fagiolo Sofia Loren Molto si Fagiolo Sofia Loren Letale Spassosa Letale Spassosa Facciamo una Civetta Che bravo Che sei Letale Spassosa Civetta Riferire Rompere Domani Retino fuori Raramente Sopra Qua è cortissima Però Qua è lunghissima Scegliamo la base Abbiamo fatto Un po' di cose Già Quindi Vediamo No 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 Già Sento Sento dei Chittà Dele Lettwee Che non ho voglia Di chittà Dele Lettwee Super Rack Non voglio Un'altra cosa Un po' Meno Noglue Oh Tannenbaum Sì lo so C'è la chitarra C'è la chitarra elettrica Lo stesso Però Questa mi sembra Un po' Meno Arrogante Ho aggiunto una strofa Nel frattempo Secondo me Sarà di una lunghezza Improponibile Quindi dovrò correre E fare del Del rap Alla fine Ma chi se ne frega Andiamo Oh Però i punti Non sono male 65.515 Città Molto sì Facciolo Molto sì Facciolo E dimostrare Sognare grosso Delfino Dentro Campari Assicurare Pensare Poco sotto Comatta Oh Oh Molto sì Facciolo Soffia Allora Molto sì Facciolo Soffia Allora E Letale Spassosa Cifetta Riferire Rompere Domani Rettino Fuori Raramente Sopra Molto sì Facciolo Molto sì Facciolo Davanti Sedano Attivato A comprendere Nudo Tramato Melone Verde Esploratore Sopra Fuori Magina Opero E Levare Irrigatore Molto sì Powerlifting Oh Volare Rapido Efficace Molto sì Powerlifting Oh Volare Rapido Efficace Hay Go Amar Hoor